Euroregione News. Corso di friulano con Catine, una forza innaturale. Sembra una friulana vera, presenta uno spettacolo sul friulano e sulle usanze dei friulani. Caterina Tomasulo ha il suo cavallo di battaglia nella cultura friulana. Ma da dove arriva precisamente Catine? Sono di Basilicata, Lucania, provincia di Potenza, Sant'Ilario si chiama il mio paese. Sono 11 anni che faccio teatro. E adesso è esplosa questa cosa qualche mese fa perché mi hanno postato un filmato su Facebook e io sono anni che lo faccio comunque, è venuto fuori adesso, meglio tardi che mai insomma. A me piacerebbe portare a livello nazionale la comparazione fra il mio dialetto e la lingua friulana, oppure proprio il modo di vivere della Basilicata e il modo di vivere del Friuli, perché sono due regioni di cui non si parla, qualcuno proprio anche non le conosce, sono di frontiera così, e a me piacerebbe che le conoscessero perché sono due regioni che meritano, secondo me. Non sta mai a molare la taccia, mi hanno detto. Dal Medio Friuli per Euroregione News, Marco Mascioli. I nostri servizi sono disponibili su internet all'indirizzo www.euroregionenews.eu.